un'altra espressione, che è la collaborazione pubblico-privato, e questo è un altro tema che mi pare fondante nella discussione che andiamo a fare. Chiedo a Roberta Nesto di raggiungermi sul palco, sindaco di Cavallino Treporti, presidente della conferenza sindaci del litorale. Ci sediamo sulle poltroncine perché noi abbiamo l'onere e l'onore di provare ad entrare un po' di più dentro il summit. Proviamo. Allora, la prima domanda che io mi sono fatta, io sono una persona semplice, ma come gli è venuta in mente? Così me la sono fatta, così la giro. Ho detto che partiamo dal 2016. Partiamo in realtà da molto prima, perché i sindaci della Costa Veneta hanno cominciato a incontrarsi già attorno al 2012-2013 come tavolo spontaneo di confronto su temi, sul demanio, allora non si chiamava cambiamento climatico, ma comunque su degli eventi, sulla condivisione di strategie, sul confronto in termini di patto di stabilità, tutta una serie di situazioni che erano tipiche degli enti pubblici. Cammin facendo però c'è stato un processo di consapevolezza che è giunto a maturità piena per quanto riguarda l'iter nel 2016 con la legge bilancio di Regione Veneto, e ringraziamo tutti gli assessori e i consigli regionali che hanno portato avanti questo importante istituto, ed è stato formalizzato. Quindi siamo dal 2017 la conferenza dei sindaci. Da là è stato un momento sicuramente finale di un percorso, iniziale di un altro percorso, perché la sfida, essendo una istituzione, a quel punto era di dare risposte alle nostre comunità, perché i sindaci hanno solo un obiettivo, di rispondere ai propri concittadini, no? Alla propria comunità, che sia costituita da privati, da imprese, da categorie, e quindi abbiamo tutti questo sacro fuoco che ci contraddistingue, è nel DNA. Credo che nessuno accetterebbe di fare il sindaco se non avesse questa importante motivazione, ed è trasversale, non c'è una giacchetta particolare, c'è una forte motivazione. Dal 2016 ad oggi, e io considero il 7 ottobre 2022 un primo appuntamento, cioè nel senso mi aspetto di essere invitata pure l'anno prossimo, per dire. Prenotiamo già. No, così per chiarirci subito. No, questo è un primo appuntamento. Non sarà l'Alnar, perché cambieremo località, adesso vedremo quanti. No, ma io, pur ringraziando sempre l'ospitalità dell'Alnar, sono ben contenta di conoscere tutto il resto, quindi se ne fate 10, io 10 li vengo a fare tutti e 10. No, però al di là delle battute, 7 ottobre 2022 è il momento in cui voi fate il punto su quello che avete fatto, ma anche vi date delle prospettive, se capisco bene. Noi abbiamo realizzato che il confronto tra sindaci è importante, ma non basta. Non basta perché, per quanto portatori di interessi generalizzati e collettivi, abbiamo bisogno di un confronto serrato con le nostre comunità, che molto spesso sono rappresentate da categorie, da associazioni, da soggetti che a vario titolo hanno delle competenze e appunto portatori di interessi. Abbiamo cominciato a organizzare degli incontri periodici, e credo però che oggi in questo summit sia formalizzato in maniera definitiva che bisogna fare rete, che bisogna andare avanti assieme, che la sostenibilità vera è solo frutto di una condivisione. Solo con la condivisione noi riusciamo a portare avanti degli obiettivi comuni, perché il risparmio che un privato può fare dell'acqua e il risparmio di energia che può fare un'azienda, un comune, se viene generalizzato, a quel punto le economie diventano economie di scala, diventano comunque obiettivi che prendono una valenza diversa. Nel video ogni sindaco ha parlato del progetto che ha portato avanti nell'estate, o quantomeno lo ha accennato. Veramente io no, ma non importa, mi sono dimenticata che il mio progetto era la pista ciclabile a Svanzo sulla laguna, ma non importa, è noto a tutti. Però pensiamo che è una nostra costa, 22 milioni di presenze turistiche,
turistiche, offerta turistica che è complementare e che quindi non si fa concorrenza l'una all'altra. Se un'azione strategica la iniziamo e la condividiamo a livello di costa, pensate al valore esponenziale che quell'iniziativa ha. Quindi è una... Aspetti però, perché lei ha messo in fila alcuni concetti che secondo me è utile indagare di più, no? Lei dice, abbiamo un numero incredibile di turisti, abbiamo necessità di gestire con delle buone pratiche condivise questo flusso e questo potrebbe migliorare ulteriormente la nostra offerta turistica. Questo presuppone che voi lavoriate insieme. Ora io l'ho capito che qua siamo tutti pieni di sorrisi, siamo tutti pieni di buone intenzioni, però io voglio capire come si fa, nel senso che se immagino 10 comuni diversi, immagino anche 10 storie diverse, immagino 10 comuni che magari sono cresciuti diversamente, quindi se dovete ad esempio rigenerare un territorio, c'è un territorio che sarà più avanti, un territorio che sarà più indietro, come fate? Questa è la sfida in realtà, ecco. Cioè, nel senso che intanto la conferenza non vuole sostituirsi al sindaco o al territorio, perché non sarebbe neanche corretto. Però la condivisione di buone pratiche che fanno bene a tutti portano ad innalzare la reputazione dell'intera costa e dopodiché ognuno adatterà quel modello alle peculiarità della sua terra. Quanto sono uguali e quanto sono diverse? Io ho presente Cavallino le Treporta, città, i luoghi che rappresentano. che è il mio comune ed è un comune con determinate caratteristiche molto green, che ha un'economia turistica basata sull'open air che è completamente diverso dal sistema della vicina Jesolo. Io non mi penserei mai di andare a dire a Christopher De Zoppi cosa deve fare, perché non saprei onestamente da dove cominciare. No, certo. Assolutamente, credo neanche lui a me, però dal confronto, faccio l'esempio di Rimpetai, ecco, no? Quindi, ma dall'esempio di Cavallino lui potrebbe trovare delle ispirazioni da adattare, e io pure, e anche in passato l'abbiamo fatto, da altri territori. Ci sono peraltro delle località del delta del Po che hanno delle caratteristiche analoghe a Cavallino, anche loro ci stanno guardando. Credo quindi che il confronto, capire, verificare, adattare, non ci si deve vergognare per esempio di copiare bene, perché a volte si copia male, questo è un guaio, ma se si adatta al territorio veramente è un valore aggiunto. Noi abbiamo peraltro un problema trasversale, noi tutti, e visto che ci sono anche i nostri onorevoli, ne colgo l'occasione per ricordare che noi abbiamo una caratteristica generale, cioè siamo città fisarmonica, l'onorevole senatore Speranzon lo diceva, e Giorgia Andruzza lo sa molto bene, abbiamo bisogno di strumenti adeguati alle nostre realtà. Siamo d'inverno, per esempio Cavallino, 13.500 abitanti ed estate 120-130.000 persone ci sono sul nostro territorio, quindi noi abbiamo bisogno di strumenti adeguati. Però, cioè, per esempio faccio una domanda, d'inverno quanti vigili avete? Gli stessi che d'estate, cioè... Ma è stupendo. Cioè, questo è il problema. Aspetti, il passaggio è 1 a 10? Il passaggio è 13.500 contro 130.000, quindi ecco. Cioè si aggiunge uno 0, ma i vigili urbani rimangono 3, per dire. Avete un problema, mi sembra, 3 non lo so, adesso ovviamente... Rimangono 15, sempre 15 sono, ecco, questo è il tema. La nostra Tiziana ha colto nel segno, cioè al di là non siamo qui per piangere, ma siamo qui per segnalare i problemi che poi sono i problemi dell'edilizia privata, dei PDC, i problemi delle autorizzazioni, e qua le imprese potrebbero elencare tutte le varie situazioni. Però noi non siamo qui per parlare di quello che non va, ma siamo qui per buttare il cuore oltre l'ostacolo e per dire cosa ci serve, di che cosa abbiamo bisogno. E fondamentalmente lo status di città balneare che stiamo portando avanti come sindaci del balneare italiano è proprio questo, e devono essere delle declinazioni pratiche che aiutino anche le imprese, è questo che è il nostro obiettivo. E infatti adesso arriviamo al rapporto tra privato e pubblica amministrazione, perché secondo me quella è un'altra chiave, no? Lo anticipavamo prima. Però c'è un'altra cosa che volevo chiedervi, Sindaco.
diciamo, voi sindaci siete chiamati ad una prova difficilissima, tutti noi nel paese in questo momento, no? Venivano segnalate le grandi emergenze che abbiamo affrontato e che ancora affrontiamo, dall'epidemia alla guerra, tutte e due in corso queste grandi emergenze, quindi non è che ce le siamo messe alle spalle. Adesso la crisi energetica. Ora, la crisi energetica colpisce le persone, le imprese, le famiglie, tutti. E voi che siete il terminale, cioè voi siete quelli a cui le persone vengono a bussare la sera, e quindi forse questa collaborazione sarà ancora di più necessaria davanti a grandi sfide come quelle che stiamo vivendo. Io credo che ci aiuteremo sicuramente condividendo dei buoni modelli, delle best practice, come si suol dire, ma anche ipotizzando, come abbiamo fatto sempre in passato, per i vari problemi, dal demanio ovviamente ai cambiamenti climatici, a tutta una serie di difficoltà, condividendo delle azioni e poi per portarle a dei tavoli dove le risposte siano possibili, perché ci sono delle risposte che a livello comunale non sono possibili, no? Però unendo le nostre idee, unendo anche, rappresentiamo una realtà economicamente importante, la costa veneta, veniamo sicuramente più ascoltati nei tavoli decisionali, ed è questo anche uno dei grandi significati di fare il summit. Cioè c'è il tema della notorietà, cioè far sapere chi siete, questo è un po' il punto, no? 160 km di costa che cubano quanti turisti ogni 22, anno? ma secondo me sono anche di più. Guardo chi fa le analisi, sono ufficialmente 22-23 milioni di presenze turistiche, sottolineo presenze, ovviamente credo che qualcosa anche sfugga, e quindi questo è il dato. No, stiamo parlando di un numero enorme che ha forse bisogno di essere vincolato, credo che questa sia una delle riflessioni che avete fatto. Non solo e non tanto perché è utile e necessario che si sappia chi siete e cosa fate, ma forse anche perché questo costruisce reputazione, e quando hai reputazione poi conti di più sui tavoli nazionali e internazionali, credo, però mi dica lei. Assolutamente, tutto il lavoro che è emerso stamattina dai tavoli, abbiamo fatto 10 tavoli che poi vedremo, si tratta di temi importanti che hanno bisogno di tutta una serie di atti, di politiche, di condivisioni, ma anche di norme, per esempio, di atti regolamentari, di risorse, ecco, tutto questo per dare risposta ai grandi temi che poi sono dell'agire pratico di ogni giorno. E proprio per questo motivo credo che se la costa veneta si unisce come si è unita e porta avanti questi obiettivi, la possibilità che si trovino delle risposte puntuali ai singoli problemi sia diversa. Io da sindaco nei primi 5 anni di mandato, sono il secondo mandato, molto spesso mi trovavo nella impossibilità e incapacità di veicolare questi concetti. Le categorie spesso hanno il loro livello nazionale e funzionano bene, ovviamente i nostri parlamentari, i nostri consiglieri regionali, i nostri assessori sono sempre a disposizione, ma molto spesso hanno 1000 istanze che provengono dal territorio. Invece se l'istanza è organizzata, condivisa da un organismo come la conferenza dei sindaci, quindi già filtrata, già organizzata, già preparata per un certo percorso, è cosa ben diversa, è un aiuto, penso, per noi ma anche per i vari livelli decisionali, e credo che questa sia la grande forza di questo laboratorio. Laboratorio che ci è piaciuto assai. C'è un'altra questione che volevo sollevare, che è quella di stare dentro l'agenda 2030 dell'ONU, no? Cioè stiamo parlando di grandi trasformazioni, di grandi cambiamenti climatici, tutto ciò che dobbiamo costruire deve essere sostenibile. Come vi muovete rispetto a questo? Non so, avete la ricchezza del mare, e però il mare bisogna che sia sano, perché poi più è sano, questo ormai l'abbiamo imparato, e più produce ricchezza. Quindi tu spendi per fare in modo che sia sano, ma quello ti torna 10 volte indietro. Noi abbiamo sempre un tema che è la carenza di risorse, di personale, di soldi, eccetera, eccetera, e molto spesso dici non ce la faccio, che faccia qualcun altro. Non possiamo permetterci questo ragionamento, assolutamente, questa è la mia posizione personale, ma penso che anche i colleghi sindaci la condividano.
Noi dobbiamo assolutamente unirci per portare a casa per portare avanti delle politiche attive e portare a casa delle risorse importanti. Credo che sia questo l'obiettivo generale e astratto. Dopodiché dobbiamo declinare in maniera pratica queste politiche, perché la declinazione pratica ci porta a dire: bene, abbiamo fatto questo, dobbiamo fare quest'altro e poi misuriamo i risultati. Oggi più che mai questo è il processo di cui c'è bisogno. E la sostenibilità allora è l'azione che noi andremo a declinare nei documenti, tra cui uno che abbiamo a firmare oggi, che è un documento molto importante. E anche i singoli, io torno, torno sui progetti dei singoli territori che abbiamo un po' fatto in velocità quest'anno, però la forza, la potenza di tutti questi progetti è fondamentale, perché significa cominciare a andare sul concreto, sul pratico. Mi permetto di dire che è il tempo dell'azione, non possiamo più rinviare. Non si può più rinviare, sono d'accordo con lei. Mi veniva in mente, così spiego anche a voi perché la domanda su come si fa a mettersi al passo, diciamo, con le grandi trasformazioni a cui tutti noi siamo chiamati. Mi veniva in mente, stamattina ho fatto colazione in questo posto bellissimo nel quale siamo ospitati, mi guardavo intorno ed era pieno di turisti stranieri, che secondo me è una ricchezza straordinaria. E allora ho pensato: ma questi qui fra qualche anno come ci arrivano qua? Ci arrivano, mettiamo con le macchine elettriche e le colonnine per caricare le macchine elettriche, chi ce le dà? Cioè, quante ne avremo messe, come avremo organizzato il territorio? Ed è per questo che dico la sfida è enorme, quindi immagino che stare insieme vi consenta di avere una voce in più. Questo era il ragionamento, lo condivido con voi. E ci tremano un po' meno le gambe, perché in realtà questa domanda la possiamo moltiplicare per una serie di questioni, no? E ogni volta noi ci diciamo: e come faremo? E dopo in qualche modo facciamo, perché la voglio anche dire perché i sindaci in qualche modo si ingegnano. No, però io davvero credo che l'unità in questo vi agevolerà, per quello che insisto molto sul tema che siete insieme. Ancora un elemento, rapporto tra pubblico e privato, lo accennavamo prima, però mi piacerebbe entrarci un po' più dentro. Tra l'altro so che poi c'è anche, diciamo, un evento nell'evento, ma ci arriviamo, che indica proprio quanta sia la vostra attenzione rispetto al privato. Perché è così importante? Perché se il privato non è a fianco delle pubbliche amministrazioni e delle istituzioni in generale, e se le istituzioni non valorizzano il privato, credo che manchi una delle due gambe di un percorso, ed è presto detto. Il privato che si occupa di turismo sa che per alcuni livelli decisionali, per alcune politiche, le politiche della pianificazione, dei trasporti, dell'organizzazione di una località, non può prescindere da tutta una serie di enti, ma anche il pubblico sa che se non condivide il processo la località è destinata a fallire, ragionando in termini ovviamente turistici, visto che questo è il livello che ci interessa. Quindi credo che assolutamente non ci sia più la possibilità di andare avanti scissi, e oggi più che mai questo aspetto viene cristallizzato in percorso. Dai tavoli, anticipo già una cosa che è emersa, credo da tutti i tavoli, che ci sia il bisogno della costituzione di tavoli permanenti di confronto. È emerso al tavolo 10 che ho presieduto io, ma anche i colleghi mi dicono praticamente che è emerso sostanzialmente in tutti i tavoli. Io credo quindi che la conferenza dei sindaci del litorale stia, tramite i suoi sindaci, interpretando in maniera molto importante il proprio ruolo, che non è più solo di coordinamento, come è iniziato, di coordinamento tra i sindaci, ma è anche di condivisione degli obiettivi con i privati e con le comunità. Senta, prima di salutarci per questa fase, perché poi tanto la richiamo, vi faccio fare su e giù oggi, mi dice lei che cosa si aspetta? Che questo sia il primo appuntamento di un numero N di appuntamenti? Ma la risposta l'ha già data lei, veramente la sottoscrivo appieno. Io mi aspetto, abbiamo candidato tra l'altro questo evento, il Summit del Mare, per un evento collegato al Festival della Sostenibilità,
organizzato da ASVIFS, scusatemi l'acronimo, lo sbaglio sempre. Laura Mosca sta sorridendo perché lei che ci segue per tutta la documentazione tecnico-scientifica è collegato al contratto di costa che abbiamo sottoscritto, e quindi andremo poi a calare proprio nel concreto le azioni. Sono state condivise, concordate, è stato frutto di un procedimento, e quindi io mi aspetto che tutto questo percorso, che è stato difficile avviare, e grazie ai sindaci e grazie agli uffici comunali, grazie agli assessori, grazie alle categorie abbiamo impostato. Di solito si dice che è difficile avviare le cose, quindi adesso basta solo andare avanti. Bene, bene. Allora, ovviamente questo è il primo appuntamento, vediamo quando arrivano gli altri. Intanto libero